Eccoci qua anche questa sera in live, stavolta con il capello legato perché sinceramente sto facendo veramente tanti shampoo e a breve rimarrò calva. Quindi questa sera laccati e via. Come state? Lady Medica, grazie. Ledica Medica, grazie. Allora, dunque. Comunque avete visto i capelli tagliati con la coda? Sono molto più corti adesso, molto più fattibili. Finalmente. Cosa mi raccontate di bello oggi? Siete state d'accordo con me che a volte, quando ci si sveglia, si pensa e si dice nella propria testa. Ci si dice nella propria testa. Mamma mia, già sono stanco e ancora deve iniziare la giornata. Ma quante volte mi capita? Ma sapete perché? Perché faccio troppe cose, quello è il punto. E quindi a volte dicono basta, mi serve un giorno di detox, di relax totale. Infatti questo weekend, secondo me, cercherò di rilassarmi un attimo. Raga, comunque a breve inizia Sanremo, voglio dire. Voglio dire. Let's fucking go. Let's fucking go. A breve inizio Sanremo, bellezze. Fatevi abbassare un po' sta fotocamera. Siamo tutti stanchi al mattino perché seguiamo te che fai tardi. Esattamente, Alice Zunino. Esattamente. Capite? E questo è il problema. No, lo so, lo so. Comunque non lo so perché mi ho avuto morso di zanzara oggi. Così. Così. Sarà bello, bellissimo, travolgente. Com'è stata la mia giornata? Dunque, no. Raga. Ma voi vi rendete conto? No, vabbè. Sally, 526. This is crazy. Really? Thank you so much, Sally. This is crazy. Incredible. Raga, 1000 subs. 1000 subs. Ma com'è possibile che all'improvviso tutte queste subs, raga? Sally. Tra l'altro questo è il nuovo alert. Come si suol dire a Napoli, ingegnata da Sally. No, vabbè. Sally. Wait. This is incredible. Thank you so much for your support. And thank you because you always follow my live and you are one of the first supporters. Si dice così. Thank you, Sally.
Facciamo pure un po' quest'occhio. No, raga, questa è follia. Va bene, non finiscono più, non finiscono più, non riescono più a caricarsi, cioè sta andando in bug il contatore. No, vabbè. Ma voi vi rendete conto, raga? Com'è possibile una cosa del genere? Grazie Chic62! Raga, com'è possibile una roba del genere? Sono un attimo sconvolta. What? Cioè siamo arrivati a 64.300 continua a salire. Io sono sconvolta. Io che mi guardo allo specchio lì e dico follia, follia, follia. Raga, vorrei tanto sparare, ma se sparo mia madre si sveglia e penso che entra qua e stacca tutti i fili e butta tutto giù. Eviterei, eviterei. Però adesso mettiamo una musica pazzesca. Pazzesca. Ma io dico, ma dove sono i negroni quelli lì portatili? Secondo me devo prendere questi negroni, ma non mi ricordo dove sono, raga. Qua c'è bisogno di festeggiare con un negroni. Grazie Chic62! Grazie mille Chic62! Raga, ma cioè... tutto bene? Com'è possibile una roba del genere? Audrey Barber, grazie! Ti piace il nuovo Allert? Ma certo che sì, raga. Certo che sì. Ovvio, mi piace tantissimo. È pazzesco. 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 Quale musica vogliamo mettere? Sally, can you set to me, please? Please, Sally, can you set to me a music, please? So I can put your favorite music in this moment, right now. Right now. Please. Che sono blu come un cielo trapunto di stelle, volare, oh, cantare, oh, nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù e continuo a volare felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu. La tua voce è una musica dolce che suona per me. Grazie, Salsblu. Volare, oh, cantare, oh,
stare qua. Grazie mille per aver realizzato questo alert a Rakira, Zidi, Lea e se c'è qualcun altro, grazie mille anche a voi. Oggi Salley ha deciso di prendere l'iniziativa di utilizzare questo alert per primo. Salley is the first person that used this alert. Katia Messico, grazie. Rilea B con questa mia faccia, con questo che twerka. Allora, mi potete dire se a parte il fatto, vediamo. Ma quindi Salley ha dato la sua canzone? Yes or not? Vabbè, tesoro, secondo me bisogna fare una ricerca molto dettagliata. Adrida 24, grazie. Allora, dunque, canzone araba, vediamo questa canzone araba, aspettate. Vediamo questa canzone araba. E non va. Una domanda, ma come fai ad avere 65k sub? Quasi 65.000 subs? Perché evidentemente dovevo avere 65.000 subs. Se la vi. Avrò pur dato un contenuto a queste persone, no? Si suppone. Ma io voglio pure vedere questi profili che scrivono questa cosa. Ah vabbè, non c'è manco l'immagine di profilo. Sentite? Sta piovendo. Ma com'è che piove sempre? Com'è che piove sempre a Napoli ultimamente? Ma tu perché tra tutti i messaggi vai a leggere sempre quelli degli Ether? Ma vengono messi fissati da Rachele. Rachele l'ha fissato. Io leggo i messaggi fissati, oppure quelli che mi capitano sott'occhio. Ma se vengono fissati, c'è una ragione. Allora, Drake, but the lesbian version, vediamo cosa c'è. Questo è carino. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never do. Dite credi poi che possa nascere un'amicizia senza conoscersi ma solo scrivendosi? Chicca, dipende. Ma con chi ti stai scrivendo? Fai attenzione che sui social trovi solo gente un po' crazy. Però se pensi che sia una persona fattibile e attendibile, continua, ma fate attenzione, comunque poi tutti quanti. E fai un po' di ricerche, capisci un po' che persona è, se magari vi andate a prendere un caffè, però fai prima un po' di ricerche, perché qua la gente è un po' crazy.
Ormai se ne sentono di ogni, veramente di ogni. Allora. What did you do today? Allora, vi stavo dicendo che oggi ho fatto l'epilazione laser. Poi sono andata dal mio commercialista, da Paolo, e poi ho pranzato. E mi sono preparata un attimo, sono andata con l'auto al corso di tattoo e poi sono uscita, ho lavorato un poco in smart working e poi ho detto vabbè, sai che c'è di nuovo, apro un po' la live. Ma a breve io vi abbandono perché diciamo è stata una live molto di sfuggita, di saluto. Qual è la cosa più fraintesa che la gente pensa di te? Che io stia con un uomo. Io non sto con un uomo. No. No. No, grazie. No. Il punto è che io non provo emozioni per gli uomini, quindi per questo mi piacciono le donne. Ok? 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 Gli entrerà mai nella testa? Che lo so. She wants a woman. Right. Vediamo. Let's fucking go. Per loro evidentemente sono troppo femminile? Non lo so, quando poi non è vero neanche. Let's fucking go. Selene, grazie. Dot Lagotto, grazie. Let's fucking go. Raga, ma veramente io non sono per nulla troppo femminile. Come fanno le persone a dire che io sono femminile? Cioè, sta cosa che confondono, a parte l'identità di genere con l'orientamento sessuale nel 2026 è ancora assurda, ma cioè, a parte che si scioccano quando vedono una ragazza come me dire che mi piacciono le donne, no? Come mi piacciono? Is a problem for you? Vabbè, comunque questo. Sta piovendo come se non ci fosse un domani. Grazie Adriana Cruz! Mua! Sta piovendo tantissimo qua a Napoli. Mia madre mi vorrebbe curare. Beh, è tua madre che si dovrebbe curare se penso questo. Hm? Adesso ti rivedremo mai con lo chignon. Aspettate. Fa molto ridere questa cosa che sto facendo. Ma sì, eccomi. Eccomi. Can you stream around Napoli? I want. I would like to do this so much, but I want to learn how I can to do this with a tutorial than Another lesbian.
Stassi 8B, Stassi 8B. Thank you so much, Stassi 8B. Rachele with Shadilea made a tutorial for me about this, so I want to read and learn this tutorial and I will apply this tutorial on my phone, so in this way I can do this lifestyle, right? Però proprio attrazione fisica per gli uomini, no? Allora, raga, già questo discorso l'ho detto 300 miliardi di volte. Allora, io penso che anche le persone etero, se per esempio, ma anche un uomo omosessuale vede una bella ragazza e dice: "Mamma mia, bellissima, sto per diventare etero, cioè tra poco divento etero". Ecco, è ovvio che c'è quella cosa. Ma perché mi sento che è ovvio, quando una persona è bella, ma poi alla fine ci vai ad uscire una volta, 2 volte e ti viene il volto a stomaco perché poi dici: "Ma io che ci sto a fa qua?" Ti senti finta perché non provi emozioni e poi figuratevi, cioè no, cioè non riesco proprio, ma è proprio un fattore secondo me di feromoni. Io non lo so, io non ce la faccio proprio, quello è il punto. Quindi, compreso questa cosa e comunque, io ho avuto un fidanzatino proprio per testare questa cosa, perché a parte la società me l'aveva anche un po' imposto, no, nel dire: "Okay, vabbè proviamo", purtroppo per dogmi sociali. Okay, ho detto: "Va bene dai, tentiamo", però poi che poi se vedete la perfezione 'sto ragazzo, ma quindi ho detto: "Vabbè, c'è un problema", ho detto: "Senti guaglione, secondo me piacciono le donne, non l'avevo mai baciate, mai toccate, mai fatti niente", e infatti poi ho detto: "Vabbè, basta, faccio coming out", senza aver mai baciato o toccato una donna. E avevo ragione. Il mio istinto aveva ragione. Brava. Raga, secondo me è veramente un fattore di feromoni. Cioè, se voi sentite il profumo maschile e poi quello femminile, ma proprio di pelle, è un'altra roba, ma anche quando la tocchi, a me non mi piace. Che già fa? Non mi piace! Magari un domani cambio idea? Dubito fortemente, ma no. Saranno pure i cazzi miei sicuramente, ma no, per il momento no. Per il momento no. Dubito fortemente, raga. È un fattore di feromoni. Credo, non lo so. Sento proprio, cioè, capito? Capito? Capite cosa dico? Do you understand me? Let's fucking go. Let's fucking go. Robby Roma 83. Let's fucking go. Maro Zeudi, dopo questo non sia mai ti metti con un uomo, sai come ti massacrano? Noi no, mai. Amo, ma chi si mette con un uomo? Raga, ma ancora non avete capito che io con un uomo non mi ci metto. Se mi ci dovessi mettere, ma pure se fosse... Sti cazzi, a me della gente non me ne frega, ma io con un uomo non mi ci metto. Ma come ve la giudice? Oh mamma mia. Oh mamma mia! Non ce la faccio più! Zezé tu cada dia más bella. Gracias, Gafis 1988. 1988.
Ma poi, raga, queste cose non si scelgono. Queste cose non si scelgono, si sentono. Quindi che cavolo vogliono le persone che commentano? Ma poi ci dobbiamo preoccupare di quello che dice la gente? Mai. Esatto. Ah. Grazie Chic62. Tan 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 ta tan. Vabbè. Let's fucking go. Vedete, io sono etero, ma tu mi piaci un botto, ma magari in un altro senso. Ecco, questo è il punto. Ma la tua prima storia con una donna è stata traumatica come quella di ognuna di noi? Beh, sincera, io l'ho pretesa e è stata strana. Cioè, all'inizio è come se mi obbligassi a... Ma no, non mi è piaciuta. Se oggi la ripenso dico no. Però era veramente una brava ragazza, è veramente ancora viva. Veramente una brava ragazza che tra l'altro non ho mai più sentito perché l'ho fatta sicuramente soffrire, porella. Ero troppo piccola, come ho fatto soffrire quel ragazzo. Ma io sono sempre stata chiara però, attenzione. Soffrire perché dall'altra parte c'era sentimento, ma da parte mia no. Quindi era inutile continuare. In tal senso. Poi vabbè, ho capito successivamente che non era più tanto così poi drammatico, però con un'altra persona, però traumatico, ma non è neanche traumatico, dai, ma non esageriamo. Però sì, non mi è piaciuta la mia prima situazione con... No, perché era forzata, la verità è che io volevo per forza, quello è il punto. Ma in realtà no. Poi queste cose, allora, raga, le cose non si cercano, se vengono, vengono, altrimenti sti cavoli. Ecco, guardate me. Sono 3 anni che qua... Speriamo bene nel 2026. Stassi 8V, grazie! Raga, questo 2026, good vibes. La gente dovrebbe farsi un po' di cazzo loro, esatto. Zeudi, il microfono. Natasha Cor, grazie. 2026 is going to be your best year. I hope so. Says Blue. I hope so. Good vibes, eh? Yes, I hope this. Good. Amami. Senza paura che siamo. Comunque dobbiamo sistemare il suono di quest'alert. Charlie Brown Bro, grazie. Già, puoi avere un figlio un giorno, ma sinceramente sì. Mi piacerebbe tantissimo, però bisogna capire se ci sono le basi per mettere una creatura al mondo, in questo mondo. Cioè, per dare alla luce una creatura in questo mondo così non è semplice, come ben sapete, come ben sappiamo. E quindi bisogna almeno avere una stabilità affettiva prima di tutto e subito dopo una stabilità economica. Se non ci sono queste due basi, non si può andare da nessuna parte.
Già qua sono assicurati traumi. Zero Republic, grazie! Sempre perché non si sa mai la vita cosa, quali sfide ti pone davanti e quindi come potrai traumatizzare il tuo bambino, perché poi fondamentalmente, raga, per quanto uno non è che c'è un libro, quindi si cerca di migliorare rispetto a quel che si può, però non è semplice. Let's fucking go. Cioè, io già ho l'ansia di dare traumi ai miei figli. Quindi boh. Yamilo, grazie! Oddio, preferisci una donna misteriosa o completamente trasparente? Allora, un po' e un po'. Se non c'è l'arcano o il mistero, è ovvio che ti scende un po', no? A me non piace, tipo quella persona che mi dice tante volte un po' le... che ne so, tipo... eh, sempre un po' tutto, ecco, ogni dettaglio, ogni cosa, che è bellissimo, sì, però cioè, deve rimanere un po' di arcano, un po' di mistero, un po' di quella cosa, no? Quindi sì, trasparente, però cioè, trasparente che deve essere sincera sempre. Cioè, deve essere alla base la prima regola del rapporto è la sincerità. Qualunque cosa accade. Nel rapporto ci deve essere sempre la sincerità, qualunque cosa possa accadere. Però serve anche un po' di arcano perché serve un po' di quel brio nella coppia. Qual è il cliché sulle donne che amano donne che ti fa più ridere? Ma in che senso? Cioè, quale cliché? Donne che amano donne? Cioè, qualcosa che si dice spesso sulle donne che amano donne che mi fa più ridere? Quella... Ma neanche ridere. Mi fa pena quando gli uomini dicono, vabbè, perché amore, se prova a te è meno trauma. Quello vorrei fargli capire. Quello forse come cliché. So your English is very good. Congratulations to whoever is in charge of that. Bella sta domanda. Credi che la vita abbia un significato intrinseco o che siamo noi a crearlo? Siamo noi a creare il significato intrinseco della vita rispetto alle scelte che facciamo, secondo me. Perché già la vita ha un suo senso e noi diamo un significato e un senso maggiore alla vita. I think so. Tu hai festeggiato il 18°, zio, io ho un'ansia pazzesca, quest'anno li compio. Allora, io avevo l'ansia di morire prima di 18 anni, la verità mia. Però poi è andato tutto bene e ho fatto 18 anni. Ma tornassi indietro, sincera, non farei mai la festa, andrei a farmi un bel viaggetto da sola e mi mangerei tutti i miei soldi da sola e non mi interessa di nulla e di nessuno. Perché prima c'era questa moda di fare la festa, tutto qua a Napoli. Beh, se tornassi indietro non la farei mai più. Non mi interessa proprio nulla di fare le feste. Non mi piacciono, non mi piace festeggiare tanto a me, cioè di questi fatti qua. Magari 30 anni sì, ma 18? Non so. Poi ovviamente ognuno fa ciò che vuole, però io avrei preferito fare un bel viaggio. Le feste mi piacciono tra pochi, non mi piacciono che ci siano tante persone. Ma ognuno decide ciò che vuole, ovviamente. Il mio talento ho viaggiato, ecco, così, anch'io farei così e poi farei una festa tra pochi e intimi,
Anche perché, raga, amici, ma chi è che sono questi amici? Cioè, gli amici neanche si contano su una mano, su tutte conoscenze. E parenti, perché li devi invitare, sono parenti. Queste cose così formali non mi sono mai piaciute. Non mi appartengono. Eh. Amici, poi ti rubano la bici, esatto. Pensi che sia più difficile trovare una donna LGBT in Italia a causa dei pregiudizi? Ma in che senso una donna LGBT? Che fa parte della comunità? Ma in realtà dipende dal contesto che frequenti, dal tuo network sociale, cioè dalla tua rete sociale che crei. I pregiudizi ci sono ovunque, adesso, non solo in Italia. Allora, Zeudi, se mai leggerai, sappi che io sto con una donna da anni e ancora non faccio coming out. Ma sti cazzi, l'amore è anche saper aspettarsi. Allora, ammiro e stimo tantissimo la donna che hai accanto perché veramente ti ama, dato che ti sta rispettando e sta rispettando i tuoi tempi nel fare coming out. E alzo le mani perché chapeau. Ma non c'è un'età per fare coming out, quando si è pronti lo si fa, punto. Ed è bello perché significa che veramente vi amate, veramente lei ti ama. Quindi sì, ognuno ha i suoi tempi e quando sarai pronta, ovviamente sarà ancora più bello dopo. Calcola solo questo, che dopo sarà ancora più bello. Perché vivere liberi di condividere il proprio amore anche con gli altri amori, ovvero sarebbero la famiglia, sarebbe la famiglia, esistono diversi amori. È bello, è bello. Grazie, Sally 526! Anche io non ho il coraggio durante il GF, vedendo il tuo coraggio, ci sono quasi riuscita, magari più in là lo farò. Ci sta, Supernova, piano piano, quando avrai la sicurezza e quando sentirai che è il momento giusto, lo farai. Però, raga, dopo è una seconda rinascita, cioè è una rinascita, una seconda nascita, veramente una rinascita. Perché è la vostra identità che si palesa al mondo e alle persone che più amate, al di là della loro reazione. Cioè, dopo state bene voi, capito? Però comunque c'è contesto e contesto, situazione e situazione, certo, bisogna sapere aspettare il momento giusto. Let's fucking go. Però raga, dopo c'è un'altra roba. Ma che cos'è questa domanda? Allora, vabbè, ovvio, come si capisce quando è il momento giusto per fare coming out? Non è che ci sono delle regole, c'è una legge, ma lo comprendi tu avendo un dialogo con la tua persona e quindi il tuo io, no? Un'introspezione che sicuramente fai, che ho fatto per esempio durante il Covid, e dici, vabbè, questo è il momento secondo me più adatto, dove ho fatto introspezione, ho compreso tante cose di me e anche se magari non è adatto per la situazione e il contesto che c'è, sti cavoli, lo si fa. Poi c'è gente che invece aspetta
oltre che a fare un'introspezione, anche il momento giusto che, i propri genitori stanno magari meglio, oppure tante situazioni che raga la vita è così bella, ma anche strana a volte, quindi bisogna aspettare anche i momenti giusti, nel senso anche i momenti degli altri. Molte persone pensano questo, che il momento giusto sia anche quando è il momento giusto per gli altri. E questo secondo me è la cosa più sbagliata. Io ho fatto coming out nel momento giusto per me, non per gli altri. Cioè non è che il momento giusto per gli altri significa che poi il momento giusto per fare coming out, deve essere il momento giusto per voi, non so se mi seguite. Poi come si può essere sicuri dei propri sentimenti verso una donna se non si ha ancora avuto un'esperienza? Raga, ve lo ripeto, cioè un fattore di feromoni penso, non lo so, io quando mi avvicinavo a qualcuno che mi a qualcuna che mi piaceva, diventi rossa, senti comunque, qualcosa in corpo, nel tuo corpicino senti qualcosa che non senti magari con almeno io nel mio caso, che non sento con gli uomini. Potevo provare un'attrazione fisica, sì, okay, tutto a posto, ma non sentivo quelle farfalle, quella quell'energia nel corpo, quella mancanza di fiato, tutta una serie di cose che ho detto: "Okay, vabbè, secondo me qua c'è qualcosa che non va". Questo così lo comprendi e non ho mai baciato o toccato una donna, ripeto, solo sentita emotivamente. È là che capisci tutto. A parte il fatto che nel 2026 neanche dovrebbe esistere sta roba del coming out, mamma mia. Poverino. Grazie Davoli, 1, 2, 3. Ecco, vedi, io sono nella tua stessa situazione, 3 anni, ma preferisco che le cose accadano così, da sole. Non riesco ad andare con qualcuna se prima non provo un sentimento. Sono super d'accordo, Chiara Tricaric. Brava zia, di tante persone hanno bisogno di questo aiuto, descrivendo le tue sensazioni. No, è importante, è importantissimo perché le persone possono rivedersi e possono magari prendere coraggio. Quindi io ne parlo sempre a volte perché è importante, non voglio reiterare sempre gli stessi concetti, non voglio essere noiosa, ma in realtà è importante ogni tanto riprendere questi concetti per aiutare le persone magari a fare un po' pace con se stesse, a magari rendere più libere loro stesse. Stephanie, oh my god, you are gay? Yes, I'm gay. I'm so gay. Non so quanto bene faccio a tante persone in questo momento, ma immagino, raga, vi abbraccio tutte. Ok, anyway, raga, io vi devo abbandonare. Anche questa sera volevo fare una chiacchierata, ma in realtà si è prolungato, ma perché io non riesco a fare una chiacchierata molto breve con voi. Il tempo vola. Ho amato questa chiacchierata, anch'io. Non sei noiosa, anzi stai aiutando tantissime persone, credimi, ed io sono una di quelle e ti ringrazio, Zezé. Grazie Alexia, 2428. Katia Messico, grazie mille. Raga, io vi abbandono. Prima però voglio ringraziare ovviamente sempre ognuno di voi. Grazie mille per le meravigliose domande che mi fate. E grazie alle vostre domande che riusciamo ad aiutare anche tante altre persone, perché poi da cosa nasce cosa, da argomento nasce l'altro argomento e quindi si finisce a parlare di cose anche molto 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 utili e costruttive. Allora,
Voglio ringraziare a Sally526 che oggi ha utilizzato il nuovo alert folia, this is crazy, thank you so much Sally526. 526. Ogni tanto voglio ripetere i numeri in inglese. Grazie The Republic, grazie Chic62, grazie Katia Messico. Grazie Charlie Brown Brown. Charlie Brown Bro. Un bro gli sei. Brown Bro. Charlie Brown Brown. Poi andiamo avanti. Voglio ringraziare anche Chic62 con i beats, Agnes 13 Carry, Katia Messico, Pepa 1405, Valemar 2024. Grazie. Purkimood, grazie. Devo dire parolacce. Ecco. E nulla. Allora, togliamo questo. Grazie Katia Messico. Thank you to everyone for following this live. Gracias a tutta la gente che mira questa live aquí. Vi mando un bacio enorme, un abbraccio enorme. Big hug, big kiss. Grazie Sally! Sally che conclude questa live. Thank you Sally. Thank you so much Sally. Grazie Sally, scricciolina. Raga, io vi abbandono, spero di rileggere questi commenti la prossima volta perché sono bellissimi e magari riattacchiamo l'argomento la prossima volta, perché è bello, molto bello questo argomento. Vi adoro e vi auguro una dolce notte a tutti voi. Vi amo. Buonanotte. Mua.